eccoci, eccoci con una vecchia idea, vecchia nel senso che vista e rivista anche questa ma molto interessante perché può essere ulteriormente ampliata successivamente ancora i tre led del semaforo con un aiutino esterno che vediamo di qui avanti andiamo a montare e vediamo di che si tratta ve lo anticipo, un sensore di parcheggio eccoci qua, la nostra scatola Arduino Student Key che spostiamo di lato perché per ora non ci serve i nostri tre led, i nostri cavetti di collegamento, le resistenze e la nostra breadboard con la nostra scheda Arduino Uno e ovviamente il nostro ospite d'onore, cioè il sensore di oltrasuoni che misura la distanza andiamo a montare e ovviamente il nostro ospite eccolo, montato, andiamo a scrivere il codice e a vedere come funziona e ovviamente, montato, passiamo al codice e vediamo che cosa dobbiamo fare in buona sostanza indicheremo nel codice 3 valori di soglia della distanza se siamo più lontani lampeggerà il verde, se siamo più vicini lampeggerà il giallo più velocemente ovviamente, se siamo ancora più vicini lampeggerà il rosso velocissimo, se siamo molto distanti saranno spetti tutto il troppo facile beh, andiamoci a provare andiamoci a provare he's the guy who's the talk of the town With the restless guard Don't you bother to fool him around Keeps the vomit on the run, boy Keeps the vomit on the run You may think he's a sleepy type guy Always takes his time Soon I know you'll be changing your mind When you're singing, you're gone When you're singing, you're gone He's the top of the world Eccoci qua, codice completato Nella lunga digitazione ovviamente qualche errore era stato commesso Abbiamo dovuto fare un po' di debug Nelle varie ore sempre dovute alle mie manone E andiamo a caricare e a vedere che cosa succede Ecco qua Sistemato Carichiamo il Accendiamo Carichiamo il codice Carichiamo il codice Ecco qui Qualche secondo Ecco fatto Guardate che cosa succede Arriva un ostacolo Sto parcheggiando la mia macchina Lampeggia il verde Avvicino ancora di più Ancora di più Potrebbe iniziare a lampeggiare il giallo Eccoci qua Abbiamo raggiunto la distanza Si avvicina ancora di più Lampeggia il rosso Torno indietro Lampeggia il giallo Torno indietro Lampeggia più lentamente il verde Aumento la distanza Non lampeggia più lentamente Ecco fatto Tolgo Torniamo Ecco qui Torniamo Un esperimento riuscito Anche se con l'ospite esterno Ma tanto Prima o poi dovremo ampliare L'offerta dello student kit E di sensori Guardate ce ne sono Una quantità infinita Un bacio a tutti E magari Alla prossima idea E al prossimo video